Buongiorno e benvenuti in questo nuovo video apriamo le Monster Lossi che bello Siete contenti che apriamo la nuova Monster? Oddio Ragazzi è venuto e è giunto il momento di aprire la nuova Monster per cui siamo felici Allora qui c'è una bella combricola che ci Ci segue e niente ve la presento Oggi ci sono un po' di mostri in giro eh Allora c'è la gemella Morta di Shady Sì che bello Beh ragazzi lei è la prima della serie Monster Non può non esserci lei eh Poi abbiamo la new entry Trauma Eccola qua si si trova Bella la nostra trama oddio Poi abbiamo l'antigine che da un po' che non ci si vedeva Ciao E poi abbiamo la nostra Maria Antonietta Nata e risorta Sì ciao Lei è una ex Monster Per chi non se lo ricordasse Non se lo ricorda E poi c'è la nostra pasta Ecco qui la nostra combicola è stata presentata e ora veniamo a noi signori Io ho paura Cosa troviamo? Cosa troveremo in questa In questa In questa bowl delle Monster LOL Ma chi lo sa Io direi di andare ad aprire subito La nostra Monster Ok Andiamo ad aprire Già si intravede qualcosina Intravedono gli adesivi Sì I soliti adesivi delle Monster Ci piacciono Ci piacciono Oddio Parolone Però E scattiamo il primo livello Il primo strato Il secondo strato Eccoci qua Vediamo un po' Vediamo un po' Secondo strato Cosa ci offre? Secondo Sempre Il solito Diciamo sempre Il solito Indizio Farlocco Perché Ragazzi Veramente Sto Sto indizio E farlocco come Le bancolotte del Monopoli Cioè Vabbè E poi sempre lo stesso La gonellina c'è sempre Di qua ogni tanto cambia Ma la gonellina c'è sempre Vabbè Andiamo con il nostro terzo strato Va Che abbiamo già parlato troppo Tamara Siamo curiosi di vedere Che Monster Troverai oggi Sì Anche io sono curiosa Devo dire la verità No Tamara Ma perché scarti lo strato Prima Di quello che Devi scartare Effettivamente Perché qua non si capisce niente Nelle Monster Mi so confusa Scusami eh Ok Questo è il nostro terzo strato Il sacchettino potrebbe uscire fuori Eccolo qua Eccolo qua Ed è il nostro Mitico biberon Cioè vabbè Già ci sono i colori Psichedelici Già se vedete Che c'è i colori Psichedelici Vabbè Dai Neanche tanto C'è il giallo Che è psichedelico Ma tutti psichedelici Sto Sti Sti biberon Delle Monster Vabbè I biberon L'abbiamo visto Sempre la solita forma Sempre la solita puzza Mamma mia E anche i colori Non cambiano poi Così spesso Andiamo avanti Vediamo cosa troviamo Qui facciamo finta Di aprire la cerniera Che non si aprirà mai Ecco qua Questo è il nostro Quarto strato Cosa troviamo Nel quarto strato Nulla Perché doveva esserci Biberon Che abbiamo già visto E niente Allora andiamo avanti Con l'ultimo strato Eccoci qua Va che bello Apriamo il sacchettino Qua il vestito Ormai Ragazzi La collezione Delle Monster E questa Questa è la collezione Monster Il vestito è sempre lo stesso Da 3-4 Cioè Trauma Allo stesso vestito Prima di Trauma Che abbiamo trovato Non mi ricordo più Ma aveva lo stesso vestito Anche lei Allora la collezione Monster È questa Questo è il vestito Della collezione Monster Per cui Cambia solo il colore È un blu Come potete vedere Un azzurrino Oddio Vabbè Vediamo avanti Vediamo le scarpette Le scarpette Però cambiano Ragazzi Perché La Monster La Trauma Aveva gli stivaletti Mentre qui Abbiamo Sempre degli stivaletti Rosa Molto Molto Carini Devo dire Hanno anche Il fiocchettino Qua Cioè Guardate la meraviglia Di questo Saltone Di qualità Per le Monster Ragazzi E hanno Mandato Una destra E una sinistra Non ci posso Credere No vabbè Mitiche Le Monster Certo In appinamento Con questo vestito C'ha cucchia Niente Però Andiamo All'apertura Della Monster La mitica Apertura Delle Monster LOL Oddio Non abbiamo Mai trovato Una Color Blu Ecco Perché C'ha vestitino Color blu Perché C'è i capelli Color blu Gli occhi Un po' Sbiaditi La checklist Farlocca Che cos'è Questo Questo è il pezzo Che si è staccato Vabbè Cioè Vabbè Allora Ragioniamo Un attimo Sulla Monster Che mi hanno trovato Ragazzi Cosa vi devo dire Non è niente male Sta Monster Non è niente male Vediamo Che cosa Che cosa Che cosa Con che cosa È accompagnata Questa Monster Con che cosa Con le solite cose Certo C'è anche il telefonino Gli occhiali Mamma Quanta roba C'è il cerchietto Che non le starà mai Perché è molto più grande Di l'esto Cerchietto Ma Hanno sbagliato Un po' Le misure Ma Sbaglio Questa Monster C'è qualcosa Che non va In miniatura Sta Monster Aspetta un attimo Prendiamo un attimo Trauma Ragazzi È più piccolina C'è qualcosa Che non Sì È più bassa Vedete È più bassa È più piccolina È più piccolina Lei Allora Come la chiamiamo Bassotta Io la chiamerei Monster Bassotta Sì Che bella Dai È un bel nome Bassotta Sei la più bassa Di tutte le Monster Anche il vestito Ti sta grande Amore Ma quanti anni hai tu Non hai l'età Delle LOL Anche il vestito Ti sta grande C'è qualche problema Di misura C'è qualche problema Di misure C'hai qualche problema Perché Cioè Si vede che ti sta Un po' grande Sto vestitino No C'hai un po' Le gambette Storte Pure Perché evidentemente Non ti sei sviluppata Bene Hai qualche problema Anche agli occhi I cerchietti Ti stanno tutti grandi Cioè Ma che me li mettete a fare I cerchietti Se poi non glieli posso mettere Fatemi capire Questa Cioè Io non ho parole Vabbè Dai Questo non è malvagissimo Sì Però se lo mette al contrario Tamarinda Allora Vediamo Bassotta Beh Bassotta È un bel nome Per questa monster Bassotta Amore Vediamo le scarpine Le scarpine Stanno grandi Una volta che ci hanno Accocchiato Aspetta che ho sbagliato Finalmente hanno Hanno messo giusto La destra La sinistra Oddio Ma guardate Quanto è carina Bassotta È bellissima Bassotta Sì Guardate che non è Malvagia per niente Bassotta Eh E anche il fiocco rosa In pandanco Le scarpine Sta proprio bene Ha qualche problema Di misurazione Bassotta Effettivamente È leggermente Più bassa Delle altre Delle altre monster Come potete vedere Si è sviluppata Un po' male Perché Cioè Vedete che Anche l'intigine È leggermente Più alta Per non parlare Delle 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 LoL Originali Perché Guardate La LoL Originale Sì Adesso Lasciate stare Che lei È la nostra Paste Unicorn Però Guardate Quanto è più alta Paste In confronto Bassotta Non per niente Lei si chiama Bassotta Però Bassotta È veramente Carina Bassotta Mi piace Ma quanti ciucci T'hanno messo Bassotta Non me ne sono manca Accorta Che ti avevano messo Tutti Sti ciucci Amore E l'altro Glielo diamo Trauma Vediamo un po' Ma sì No Trauma Non lo so No Trauma Non ci sta bene Col ciucci Bassotta Bassotta Può anche starci bene Ti piace il nome Bassotta Sì Mi piace Sono la più piccolina Delle mostre Sì effettivamente Sei la più piccolina Azzurra Bassotta Azzurra Bellina Dai Vediamo gli occhiali Come si stanno Visto che sono arrivati Insieme a te Questi occhiali Oddio C'è anche la bocca storta C'hai? No C'hai qualcosa Che non va Bassottina C'è un po' Di misure Un po' Un po' Le misure Un po' Vediamo sta coroncina No La coroncina nera No Allora Ti sta benissimo Questo fiocco Questo fiocco Ti sta benissimo Bassotta Io direi che Bassotta È carina Ragazzi Che dite? E poi Accompagnata anche Dal telefono Sempre i telefoni Che non vanno Hanno le monster Beh ringrazio Il cielo Che ce l'hanno Mi verrebbe da dire E E niente Ragazzi La bassotta Io Sono felice Di aver trovato Bassotta C'è anche È una delle più belle Sinceramente Questa È la checklist Che accompagna Bassotta È sempre la solita Farloccona Della serie Uno Delle lol Originali Come potete vedere E niente Allora bassotta Sei felice? Sì Sì Sono felice E tu lentigine Sì Guarda Ci assomigliamo Oddio Ci assomigliamo A un parolone Avete Avete tutti e due Mi piace Mi piace Bassotta Sì Mi piace Da morire Anche i tuoi capelli Azzurri Mi piacciono Tantissimo Vieni che ti faccio Conoscere Faccia sfonnata Ah sì Ragazzi Allora Andiamo a vedere Faccia sfonnata Sì Andiamo a trovare Faccia sfonnata Va bene ragazzi Allora Voi andate a vedere Chi volete Io Intanto vi saluto Con le tre monster E l'ultima arrivata Bassotta Eccoci qua Ciao Alla prossima